Qual buon vento ti porta, Saiyan? Non dirmi che vuoi metterti anche tu a fare l'eroe e che sei venuto fin qui per sconfiggermi. Oh, per rendere meglio l'idea, io userei un altro termine, ti demolirò completamente. Cominciate a combattere! Via! Ma cosa su... Giuro che lo pagherà! Giuro che lo pagherà! Giuro che lo pagherà! Svegliati bene! Giuro che lo pagherà! Giuro che lo pagherà! Giuro che lo pagherà! Giuro che lo pagherà! Svegliati bene! Che cosa? Big Bang Attack di Super Vegetta! Io sono super vegeta! Valtati! Svegliati bello! Valtati! Scusa, ho capito bene! Vuoi forse dire che saresti in grado di sconfiggermi se assorbissi anche l'energia dell'altro cyborg? Hai capito benissimo! Ti ridurrei in mille pezzi! Potenza, velocità, tecnica, intelligenza, abilità! Potrei migliorare ognuna di queste caratteristiche e diventare perfetto! Mi dispiace tanto, ma non ti permetterò di intralciare i miei piani! Drugs! Non affaticarti troppo, C16! Ormai ti resta poco da vivere! Goditi gli ultimi istanti! In ogni caso, mi aiuterà Vegeta a completare la trasformazione, quindi tanto vale che ti levi subito di mezzo! Oh, Vegeta! Non cambierà mai! E' un po' così! Cominciate a combattere! Via! Ci sono degli anni f**ti! Ho visto! Mi fai un cattato! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti